box casella scatola casella scatola bath vasca bagno vasca bagno shower doccia doccia toilet toilet gabinetto wc toilet gabinetto wc to shower farsi la doccia farsi la doccia to take a bath fare il bagno fare un bagno fare il bagno fare un bagno lavare lavare lavarti le mani lavarti le mani to watch the tv guardare la tv guardare la tv to sit on the sofa sedersi sul divano sedersi sul divano to read a book leggere un libro leggere un libro to play a game giocare una partita giocare una partita to listen to music to play on the game's console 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 sofa divano sofa divano sofa divano sofa table Tabella, tavolo, tabella, tavolo Bed Letto To go to bed Andare a letto To wake up Svegliarsi To sleep Dormire To get dressed Vestirsi To get undressed Spogliarsi Spogliarsi Room Camera Stanza Spazio Camera Stanza Spazio Home Casa Casa Bathroom Bagno Bagno Bedroom Camera Camera Stanza Dining room Sala da pranzo Sala da pranzo Kitchen Cucina Cucina Living room Soggiorno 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 Door Porta Sportello Porta Sportello Floor Floor Piano Piano Pavimento Piano Pavimento Wall Parete Muro Parete Muro Window Finestra Finestra Downstairs Piano Inferiore Al pian terreno Al piano di sotto Piano inferiore Al pian terreno Al piano di sotto Upstairs Al piano superiore Di sopra Al piano superiore Di sopra Trash can Cestino Pattumiera Cestino Pattumiera Cestino Thing Cosa Cose Nulla Cosa Cose Nulla Prossimo Vicino Prossimo Vicino Prossimo Garden Giardino Giardino Flowers Fiori Fiori Plants Piante Impianti Stabilimenti Piante Impianti Stabilimenti To set the table Preparare la tavola Preparare la tavola To lay the table Apparecchiare la tavola Apparecchiare la tavola To clean Pulire Pulire Cup Cup Coppa Tazza Coppa Tazza Glass Vetro Bicchiere Vetro Bicchiere Painting Pittura Quadro Pittura Quadro Pittura Quadro Photo Foto Photography Immagine Foto Photography Immagine Radio Telephone Telefono Telefono Television televisore, televisivo, televisore, televisivo TV TV, televisore, TV, televisore Come on in. Vieni dentro. Dai. Entrate. Vieni dentro. Dai. Entrate. Good to see you. È bello vederti. You're looking well. Stai bene? Hai un bell'aspetto? Please take your shoes off. Per favore togliti le scarpe. Si prega di togliersi le scarpe. Per favore togliti le scarpe. Si prega di togliersi le scarpe. Can I take your coat? Posso prendere il tuo cappotto? Posso prendere il tuo cappotto? Sorry, we're late. Scusate il ritardo. Scusate il ritardo. Make yourself at home. Faccia come se fosse a casa sua. Faccia come se fosse a casa sua. Can I get you anything to drink? Posso offrirti qualcosa da bere? Do you take sugar? Prendi lo zucchero? Do you take milk? Prendi il latte? Have a seat. Andiamo in sala da pranzo. Andiamo in sala da pranzo. Do you mind if I smoke here? Ti dispiace se fumo qui? I'd prefer it if you went outside. Preferirei che tu andassi fuori. Preferirei che tu uscissi. Preferirei che tu andassi fuori. Preferirei che tu uscissi. Sei pronto per mangiare adesso? Sei pronto a mangiare ora? Sei pronto per mangiare adesso? Sei pronto a mangiare ora? Thanks for coming. Grazie per essere venuti. Grazie per essere venuti. Grazie per essere venuti. Grazie per una bella serata. Qualcuno gradirebbe un tè o un caffè? Qualcuno gradirebbe un tè o un caffè? I'll put the kettle on. Metto su il bollitore. Metto su il bollitore. Is there anything I can do to help? C'è qualcosa che posso fare per aiutare? C'è qualcosa che posso fare per aiutare? Could you help me wash the dishes? Potresti aiutarmi a lavare i piatti? Potresti aiutarmi a lavare i piatti? Do you want to watch a movie? Do you want me to put the TV on? Do you want me to put the TV on? Vuoi giocare a carte? Vuoi giocare qualche carta? What's for dinner? Cosa c'è per cena? Cosa c'è per cena? Lunch is ready. Il pranzo è pronto. Il pranzo è pronto. What would you like for breakfast? Cosa vorresti per colazione? Could you pass the salt, please? Mi puoi passare il sale, per favore? Would you like a glass of water? Vorresti un bicchiere d'acqua? Careful, the plate's very hot. Attento, il piatto è molto caldo. Attento, il piatto è molto caldo. Would you like some more? Ne vuoi ancora? Ne vuoi ancora? Would anyone like dessert? Qualcuno vorrebbe dessert? Qualcuno vorrebbe il dolce? Qualcuno vorrebbe dessert? Qualcuno vorrebbe il dolce? I'm full. Sono pieno. Sono pieno. Sono pieno. That was delicious. Era delizioso. Era delizioso. Guest. Ospite. Ospite. Cliente. Invitato. Ospite. Cliente. Invitato. Party. Partito. Festa. Partito. Festa. Partito. Festa. Karaoke. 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 Gathering. Raduno. Assembramento. Raccolta. Raduno. Assembramento. Raccolta. Raccolta. Envelopes. Buste. Inviluppi. Avvolge. Buste. Inviluppi. Avvolge. Light bulb. Lampadina. Lampadina. Matches. Partite. Fiammiferi. Corrisponde. Partite. Fiammiferi. Corrisponde. Stamps. Francobolli. Stamp. Timbri. Francobolli. Stamp. Timbri. Toothbrush. Spazzolino. Spazzolino. To brush. Da spazzolare. Da spazzolare. To brush your teeth. Lavarsi i denti. Lavarsi i denti. Single bed. Letto singolo. Letto singolo. Twin bed. Letti gemelli. Letto singolo. Letto a due piazze. Letti gemelli. Letto singolo. Letto a due piazze. Mirror. Specchio. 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 Toy. Giocattolo. Giocattolo. To go to sleep. Andare a dormire. Andare a dormire. To dream. Sognare. Sognare. To rest. Riposare. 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 Corridoio. Corridoio. Disimpegno. Corridoio. Disimpegno. Hall. Sala. Municipio. Palazzo. Sala. Municipio. Palazzo. Salotto. Salotto. Soggiorno. Salotto. Soggiorno. Roof. Tetto. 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 Stairs. Scale. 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 Bin. Bidone. Pattumiera. Bidone. Pattumiera. Furniture. Mobili. Mobili. Air conditioner. Condizionatore. Condizionatore. Equipment. Equipment. Attrezzatura. Attrezzatura. Device. Dispositivo. Apparecchio. Congegno. Congegno. Dispositivo. Apparecchio. Congegno. Electricity. Elettricità. Elettricità. Lock. Serratura. Chiudere a chiave. Serratura. Chiudere a chiave. Fire extinguisher. Estintore. Estintore. Housework. Lavori domestici. Lavori di casa. Faccende domestiche. Lavori domestici. Lavori di casa. Faccende domestiche. Gate. Cancello. Cancello. To plant. Piantare. Piantare. Fridge. Frigorifero. Frigo. Frigorifero. Frigo. Coffee maker. Caffettiera. Caffè. Caffè. Macchina da caffè. Caffettiera. Caffè. Macchina da caffè. Caffettiera. Caffè. Fornello. Fornello. Dishwasher. Dishwasher. Lavastoviglie. Lavastoviglie. Oven. Forno. Forno. Bottle opener. Apri bottiglie. Apri bottiglie. Can opener. Apri scatole. Apri scatole. Caffè. Caffè. Cupboard. Armadio. Credenza. Armadio. Credenza. To do the washing up. Lavare i piatti. Lavare i piatti. Lavare i piatti. Lavare i piatti. Sparecchiare. Sparecchiare. Knife. Coltello. Coltello. Fork. Forchetta. Forcella. Bivio. Forchetta. Forcella. Bivio. Spoon. Cucchiaio. Cucchiaio. Ball. Ciotola. Scodella. Ciotola. Ciotola. Scodella. Plate. Piastra. Piatto. Targa. Piastra. Piatto. Targa. Image. Poster. Manifesto. Locandina. Manifesto. Locandina. Alarm clock. Sveglia. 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 DVD player. Lettore DVD. Lettore DVD. Lamp. Lampada. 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 Washing machine. Lavatrice. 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 Carpet. Tappeto. Moquette. Tappeto. Moquette. Tappeto. Cuscino. Cuscino. Cheat. Foglio. Lenzuolo. Foglio. Lenzuolo. Tàu. Asciugamano Dormat Zerbino Soap Sapone Sapone Battery Pila Cotton Cotton Scissors Forbici Tissues Tessuti Fazzoletti Tessuti Fazzoletti Tessuti Tessuti Hairdryer Asciugacapelli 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 Bathtub Toilet paper Toilet paper Dentifricio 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 Shaver Rasoio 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 Elettrico Rasoio Rasoio Fare la doccia Fare la doccia To shave Radere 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 To dry To dry your hair Asciugarti i capelli Asciugarti i capelli Asciugarti i capelli Pettinarti i capelli To flush the toilet Tirare lo sciacquone del bagno To turn on the tap Attivare il rubinetto To turn off the tap Disattivare il rubinetto Armchair Poltrona Poltrona Sofa bed Divano letto Divano letto Divano Wardrobe Armadio Guardaroba Armadio Guardaroba Doll Bambola Bambola Tijon Sbadigliare Sbadigliare Garage Box auto Autorimessa Box auto Autorimessa Family room Family room Stanza di famiglia Camera familiare Camera di famiglia Stanza di famiglia Camera familiare Camera di famiglia Guest room Camera degli ospiti Stanza degli ospiti Camera degli ospiti Stanza degli ospiti Balcony Balcone Balcone Ceiling Soffitto Soffitto Indoors Ambientazione interna Al chiuso All'interno Ambientazione interna Al chiuso All'interno Switch Interruttore Passare Cambiare Interruttore Passare Cambiare Shelf Mensola Scaffale Mensola Scaffale Heater Stufa Radiatore Riscaldatore Stufa Radiatore Riscaldatore Riscaldatore Heating Riscaldamento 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 Key Chiave Chiave Tasto Chiave Tasto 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 Burglar Alarm Allarme Antifurto Antifurto Allarme Antifurto Antifurto Fence Fence Recinzione Recinzione Steccato Recinzione Recinto Steccato Barbecue Barbecue Grigliata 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 Refrigerator Frigorifero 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 Freezer Congelatore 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 Kettle Kettle Bollitore Bollitore Sauce Pan Pentola Casseruola Pentola Casseruola Paper Towel Tovagliolo Di Carta Scottex Asciugamano Di Carta Tovagliolo Di Carta Scottex Asciugamano Di Carta Sink Lavandino Lavello Affondare Lavandino Lavello Affondare Fawcett Rubinetto Rubinetto To do the dishes Lavare i piatti Chore Lavoretto Faccende domestiche Corr Lavoretto Faccende domestiche Corr Bricco Lattiera Brocca Bricco Lattiera Pan Padella Teglia Casseruola Padella Padella Teglia Casseruola Teapot Teiera Teiera Vase Vaso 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 Juul Gioiello Gioiello Gemma Gioiello Gemma Flag Bandiera Bandiera Contrassegno Bandiera Contrassegno Statue Statua Iron Iron Ferro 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 da stiro Stirare Ferro Ferro da stiro Stirare Bedsheet Lenzuolo Lenzuolo Blinds Persiane Tende Bui Persiane Tende Bui Curtains Tende Tendaggi Tendine Tende Tendaggi Tendine Mattress Materasso Materasso Rug Tappeto Coperta Tappeto Coperta Candle Candela Candela Flashlight Torcia Torcia Elettrica Torcia Elettrica Ladder Scala Scala Razor Rasoio Rasoio Electric Razor Rasoio Elettrico Rasoio Elettrico Bookcase Libreria Libreria Bookshelf Libreria Scaffale Libreria Scaffale Chair Sedia Presiedere Couch Divano Divano Coat Hanger Appendiabiti Gruccia Appendiabiti Gruccia Bedside Table Comodino Comodino Chest of drawers Cassettiera Cassettiera Drawer Cassetto Cassetto Alarm Allarme Sveglia Allarme Sveglia Double Bed Letto matrimoniale Letto matrimoniale To snore Russare Russare To stretch Allungare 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 To set the alarm clock Impostare Impostare La sveglia Impostare La sveglia To make the bed Fare il letto Fare il letto To change To change the sheets Cambiare i fogli Cambiare i fogli To open the curtains Aprire le tende Attic Soffitta Attico Cellar Cantina Cantina Aisle Navata Corridoio Navata Corridoio Lounge Salotto Sala Soggiorno Salotto Sala Soggiorno Soggiorno Doorbell Campanello Campanello Playroom Stanza dei giochi Sala giochi Stanza dei giochi Sala giochi Step Passo Fare un passo Gradino Passo Fare un passo Gradino Doorstep Soglia Porta di casa Porta Soglia Porta di casa Porta Doorway Porta Vano Porta Porta D'ingresso Porta Vano Porta D'ingresso Light switch Interruttore Della luce Interruttore Della luce Closet Armadio Guardaroba Armadio Guardaroba Smoke detector Rilevatore di fumo Rilevatore di fumo Driveway Driveway Viale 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 Corridor Corridoio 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 Ripostiglio Magazzino Sgabuzzino Ripostiglio Magazzino Sgabuzzino Smoke alarm Allarme Allarme antincendio Rilevatore di fumo Allarme fumo Allarme antincendio Rilevatore di fumo Allarme fumo Basement Seminterrato Seminterrato Dustbin Pattumiera Bidone Pattumiera Bidone Hedge Siepe Siepe Garbage can Pattumiera Secchio delle immondizie Bidone della spazzatura Pattumiera Secchio delle immondizie Bidone della spazzatura To mow the lawn Tagliare il prato Tagliare il prato To water the plants Innaffiare le piante Innaffiare le piante Backyard Cortile Giardino dietro la casa Cortile Giardino dietro la casa Flower pot Vaso di fiori Vaso di fiori Fountain Fontana Fontana Treehouse Casa sull'albero Casa sull'albero Appliance Apparecchio Elettrodomestico Apparecchio Elettrodomestico Coffee pot Coffee pot Caffettiera Caffettiera Bollitore Caffettiera Bollitore Stove Stufa Stufa Cucina Fornello Stufa Cucina Fornello Toaster Tostapane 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 Lid Coperchio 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 Tegame Tegame Mixing bowl Terrina Ciotola di miscelazione Terrina Ciotola di miscelazione Jar Vaso Vasetto Vaso Vasetto Decoration Decorazione Decorazione Picture Foto Immagine Quadro Foto Immagine Quadro Picture frame Cornice Flower pot Vaso di fiori Game console Console di gioco Console di gioco Vacuum cleaner Aspirapolvere Aspirapolvere Record player Giradischi Gira dischi Stereo Stereo Impianto stereo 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 Impianto stereo Remote control Telecomando Radiocomando Telecomando Radiocomando Dryer Più secco Deidratatore Deidratatore Essiccatore Più secco Deidratatore Essiccatore Extension cord Prolunga Prolunga Cavo di prolunga Prolunga Cavo di prolunga Blanket Coperta Coltre Manto Coperta Coltre Manto Duvet Duvet Piumino Piumone Piumino Piumone Piumino Washing up liquid Detersivo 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 Piatti Detersivo Detersivo Bin liner Fodera Per Bidoni Mille fodere Fodera Per Bidoni Mille fodere Fabric softener Ammorbidente Ammorbidente Washing powder Detersivo in polvere Detersivo Detersivo in polvere Detersivo To sweep Spazzare Napkin Tovagliolo Bidet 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 Hair straightener Piastra per capelli Piastra per capelli To flush your teeth Usare il filo interdentale Usare il filo interdentale To polish Lucidare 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 To disinfect the toilet Disinfettare il bagno Disinfettare il bagno To unclog To unclog the toilet Sturare il water Sturare il water To wipe the mirror Pulire lo specchio Pulire lo specchio To relax on the armchair Rilassarsi sulla poltrona Rilassarsi sulla poltrona Tavolino Coffee table Tavolino da caffè Tavolino Tavolino da caffè Tavolino Coat stand Appendiabiti Appendiabiti Cradle Culla Culla Crib Presepe Culla Greppia Cabinet Gabinetto Gabbinetto Mobile Gabbinetto Mobile Loft Sopalco Soffitta Sopalco Soffitta Windowsill Davanzale Davanzale Staircase Scala Scala Cimney Cammino Cammino Cimney Broom Cimney Armadio Armadio A scopa Armadietto Delle Scope Armadio A scopa Armadietto Delle Scope Fireplace Cammino Caminetto Cammino Caminetto Garbage disposal Smaltimento dei rifiuti Tritarifiuti Smaltimento dei rifiuti Tritarifiuti Plug Tappo Spina Spina elettrica Tappo Spina Spina elettrica Socket Presa Presa di corrente Presa Presa di corrente Outlet Presa Sbocco Uscita Presa Sbocco Uscita Mailbox Cassetta postale Cassetta postale Drain Drenare Drenate Drenaggio Scarico Drenare Drenaggio Scarico Drenare pavimentazione, parquet pavimentazione, parquet layout disposizione, impostazione disposizione, impostazione plumbing impianto idraulico, idraulica impianto idraulico, idraulica furnished arredato unfurnished non arredato non ammobiliato letterbox cassetta delle lettere cassetta postale cassetta delle lettere cassetta postale arch arco inarcare arco inarcare inarcare lawn prato tappeto prato tappeto hammock amaca amaca letterbox cassetta delle lettere letterbox cassetta delle lettere letterbox padio terrazza patio terrazza patio pond stagno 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 tettoia capanno tettoia capanno sfino oscillazione altalena oscillare oscillazione altalena oscillare ax ascia compost bin bidone del compost bidone del compost lawnmower tosa erba tosa erba hos tubo flessibile pompa gomma tubo flessibile pompa gomma lawnmower tosa erba tosa erba bench bench panchina panca bancale panchina panca bancale porch portico veranda portico veranda to weed all'erba erbaccia all'erba erbaccia jacuzzi jacuzzi vasca idromassaggio jacuzzi vasca idromassaggio sunshade parasole ombrellone parasole ombrellone utensil utensile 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 chopping board tagliere tagliere corkscrew cavatappi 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 oven gloves guanti da forno guanti da forno tin opener apriscatole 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 tray vassoio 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 lemon squeezer spremi spremi agrumi spremi agrumi waste disposal unit unità di smaltimento dei rifiuti unità di smaltimento dei rifiuti grinder macinino smerigliatrice tritacarne macinino smerigliatrice tritacarne food processor robot da cucina robot da cucina blender frullatore miscelatore frullatore miscelatore microwave microonde microonde chopsticks bacchette bastoncini bacchette bastoncini mug tazza boccale muso tazza boccale muso saucer piattino piattino plastic wrap involucro di plastica involucro di plastica kitchen roll rotolo rotolo da cucina carta da cucina rotolo da cucina carta da cucina tea towel canovaccio strofinaccio asciugamano da tè canovaccio strofinaccio asciugamano da tè cutlery posate posate side plate piastra laterale piatto di contorno piastra laterale piatto di contorno figurine figurina statuetta figurina statuetta hoover uver aspirapolvere uver aspirapolvere pillowcase federa federa tablecloth tablecloth tovaglia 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 broom scopa ginestra scopa ginestra bucket secchio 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 mop mocio scopettone mocio scopettone tablecloth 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 tovaglia tovaglia bin bag è stato insaccato sacchetto della spazzatura sacchetto portarifiuti è stato insaccato sacchetto della spazzatura sacchetto portarifiuti top neutrale ecco bello candeggina candeggiante candeggina candeggiante disinfectant disinfettante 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 empressoriano Dust bin bag Sacco della spazzatura Sacchetto della pattumiera Sacco della spazzatura Sacchetto della pattumiera Furniture polish Lucido per mobili Cera per mobili Lucidatura dei mobili Cover bag Borsa Hoover Borsa per aspirapolvere Shoe polish Lucido per scarpe Lucido per scarpe To mop Pulire Pulire To soak Da immergere Da immergere Da immergere To vacuum Passare l'aspirapolvere Aspirare Passare l'aspirapolvere Aspirare To wipe To wipe Pulire Pulire Glue Glue Colla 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 Lighter Leggero Leggero Rocking chair Rocking chair Sedia ad ondolo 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 To get up Alzarsi Alzarsi Lavatory Gabinetto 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 Furnishings Arredamento Arredi Arredi Mobili Arredamento Arredi Mobili Panic room Panic room Stanza del panico Panic room Stanza del panico Pantry Dispensa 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 Reception room Reception Sala ricevimenti Reception Sala ricevimenti Utility room Stanza utile Stanza da lavoro Stanza da lavoro Ripostiglio Stanza utile Stanza da lavoro Stanza da lavoro Ripostiglio Window ledge Davanzale Sporgenza della finestra Cornicione della finestra Davanzale Sporgenza della finestra Sporgenza della finestra Sporgenza della finestra Sporgenza della finestra Stairwell Tromba delle scale bancizzi Scale romba delle scale Tromba delle scale Scale Fuse Fusibile Fparty Fondere. Miccia. Fusibile. Fondere. Miccia. Drain pipe. Tubo di scarico. Facade. Facciata. Doorknob. Maniglia. Pomello. Pomello della porta. Termostat. Termostato. Termostato. Gutter. Grondaia. Scolo. Tombino. Insolation. Isolamento. Coibentazione. Roofing. Copertura. Copertura. Scaffolding. Ponteggio. Impalcatura. Masonry. Muratura. Opere murarie. Pipework. Tubazioni. Tubazioni. Vent. Sfiato. Sfogare. Sfogo. Sfiato. Sfogare. Sfogo. Ventilator. Ventilatore. Respiratore. Aeratore. Ventilatore. Respiratore. Aeratore. Fuse box. Scatola dei fusibili. Portafusibili. Scatola dei fusibili. Portafusibili. Skylight. Lucernario. Lucernario. Archway. Arco. Arcata. Arco. Arcata. Arco. Arcata. Atrium. Atrium. Atrio. Atrio. Paving. Pavimentazione. Spianando. Stesa. Pavimentazione. Spianando. Stesa. Pillar. Pilastro. Colonna. Pilastro. Colonna. Clothesline. Linea di abbigliamento. Linea di abbigliamento. Gravel. Gravel. Gheaia. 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 Trampoline. Trampolino. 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 Riparto. Assegnazione. Lottizzazione. Riparto. Assegnazione. Lottizzazione. How. Zappa. Come. Zappa. Come. Hedge trimmer. Tagliasiepi. Tagliasiepi. Overgrown. Invaso. Cresciuta a dismisura. Coltivata. Invaso. Cresciuta a dismisura. Coltivata. Rake. Rastrello. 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 Watering can. Annaffiatoio. Annaffiatoio. Grill. Grill. Griglia. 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 Gnome. Gnome. Gnomo. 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 Flower bed. Aiuola. Aiuola. Shrubbery. Arbusti. Boschetto. Cespugni. Washing line. Linea di lavaggio. Linea di lavaggio. Wind break. Frangivento. Frangivento. Grater. Grattugia. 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 Juicer. Spremiagrumi. Centrifuga. Spremiagrumi. Centrifuga. Mixer. Miscelatore. Frullatore elettrico. Miscelatore. Frullatore elettrico. Ladle. Mestolo. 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 Rolling pin. Matarello. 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 Tongs. Pinze. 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 Baking sheet. Teglia. Teglia da forno. Teglia. Teglia da forno. Garlic press. Spremiaglio. Pressa per aglio. Spremiaglio. Pressa per aglio. Meat grinder. Tritacarne. Tritacarne. Mincer. Tritacarne. Tritacarne. Strainer. Filtro. Passino. Colino. Filtro. Passino. Colino. Walk. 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 Peeler. Pela patate. Pelatrice. Pela patate. Pelatrice. Slow cooker. Fornello lento. Pentola a cottura lenta. Measuring cup. Misurino. Dosatore. Misurino. Dosatore. Hub. Piano cottura. Piastra. Piano cottura. Piastra. Piano cottura. Piastra. Pressure cooker. Pentola a pressione. Pentola a pressione. Spatula. Spatola. Spatola. Claim film. Pellicola trasparente. Film aggrappante. Pellicola trasparente. Film aggrappante. Crockery. Stoviglie. Vasellame. Stoviglie. Vasellame. Glassware. Cristalleria. Vetreria. Cristalleria. Vetreria. Ornament. Ornamento. Ornare. Ornamento. Ornare. Ribbons. Nastri. Fiocchi. Nastri. Fiocchi. Sticker. Adesivo. Etichetta. Vignetta. Adesivo. Etichetta. Vignetta. Birdcage. Gabbia per uccelli. Birdcage. Gabbia per uccelli. Birdcage. Joystick. Telecomando da gioco. Manipolatore. Telecomando da gioco. Manipolatore. Radiator. Radiatore. Termosifone. Calorifero. Radiatore. Termosifone. Calorifero. Cushion. Cuscino. Attutire. Cuscino. Attutire. Wallpaper. Carta da parati. Sfondo. Carta da parati. Sfondo. Bedding. Biancheria da letto. Assestamento. Lenzuola. Biancheria da letto. Assestamento. Lenzuola. Spugna. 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 Detergent. Detergente. Detersivo. Detergente. Detersivo. Spolverino. Stratcio. Spolverino. Stratcio. Spolverino. Stratcio. To scrub. Strofinare. Strofinare. Spolverino. Stratcio. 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 Spolverino. Grazie.